Consueto appuntamento per il tradizionale bagno di Capodanno a Tre Fontane, dove ieri mattina per il settimo anno consecutivo 45 persone si sono tuffate a mare nel tratto antistante Lido-Monna-Lisa Beach. Un soleggiato primo dell'anno dalle temperature primaverili ha permesso di spidare le basse temperature dell'acqua. L'iniziativa promossa dalla Proloco Umpli Costa di Cusa e dal gruppo sportivo Stanchi ma non troppo ha visto la partecipazione di molti giovani che hanno voluto inaugurare il 2023, brindando tutti insieme sulla spiaggia. Ai partecipanti è stato regalato un accappatoio. L'occasione del bagno di Capodanno augurale per un ottimo 2023 vuole essere l'opportunità di far godere questa magnifica costa anche nel periodo invernale, ha detto il vicepresidente della Proloco Mauro Cudia. Sole, mare e spiaggia incontaminata sono gli ingredienti che fanno di questo litorale lungo 8 km un volano di turismo anche in inverno.